Gli auto che escono, il camion che escono dalla nave La nave, il mare, è luminissimo E sono le 2.3 di notte La nave, la nave, la nave, la nave Non fa così freddo, c'è solo vento La nave, la nave, la nave, la nave La nave, la nave, la nave, la nave Mi sembra appoggiata su un filo, mazza Incredibile Appoggiata su di nulla Le trasporti si sticano Le trasporti si sticano Questo l'avevo visto in barco Fico Hanno fatto 6 camministi Fico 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 La cabina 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 La cabina